La Secca Marassi si trova davanti a Finale Ligure. È caratterizzata da un grosso pianoro roccioso a 25 metri di profondità e da una parete verticale che si spinge fino a 37 metri di profondità. L'immersione inizia dalla Cigliata, per scendere poi ai piedi del versante ed andare a visitare alcune spaccature di grandi dimensioni, dove è possibile incontrare cerni e mustelle che si contendono il territorio. Colonie di Parazoanthus ricoprono grossi tratti della parete. Sono presenti alcuni rami isolati di Lofogorgia dal vivace colore arancio.